Quando a 16 anni esordisci al Camp Nou, non sei uno qualunque. Se poi decidono che per il post Messi il 10 sarai tu, probabilmente sei anche speciale. Poi però la vita improvvisamente decide di farti cadere, facendoti accumulare più infortuni che partite. E ti sembra quasi impossibile uscire da questo tunnel infinito. Brighton prima e nuovamente Barcellona poi non riescono a rialzarti. Ed allora decidi di scegliere Monaco per provare a rilanciarti. 3 gol in 2 partite sono solo che un ottimo biglietto da visita per far capire che Ansu Fati vuole tornare ai livelli che gli competono e che tutti gli amanti del calcio si aspettano. Perché a 22 anni la storia è ancora da scrivere.